Messina è una città situata nel nord-est della Sicilia. È nota per il suo splendido porto, monumenti storici e vivace scena culturale. Messina vanta una ricca storia con influenze di varie civiltà come i greci, i romani, gli arabi e i normanni. La città offre ai visitatori un mix di bella architettura, deliziosa cucina e un clima mediterraneo caldo, che la rende una destinazione popolare per i turisti che esplorano la Sicilia. Grazie per la visione! Grazie per la visione!